Le pene del poeta. Capitolo VII di Mirice. Questa è una registrazione LibriVox. Tutte le registrazioni di LibriVox sono di dominio pubblico. Per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario, visitate il sito LibriVox.org. Registrato da Sergio Baldelli a Roma, novembre 2007. Mirice di Giovanni Pascoli. Le pene del poeta, capitolo VII. Primo, i due fuchi. Tu, poeta, nel torbido universo t'affissi. Tu per noi lo cogli e chiudi in lucida parola e dolce verso. Si copera di te ciò che l'uom sente tra l'ombre vane, tra gli spettri nudi. Or qual n'hai grazia tu presso la gente? Due fuchi udì ronzare sotto un moro. Fanno queste api quel lor miele, il primo diceva, e niente più, beate loro. E l'altro, e poi fa, troppo timo. Secondo, il cacciatore. Frulla un tratto l'idea nell'aria immota, canta nel cielo. Il cacciatore la vede, l'ode, la segue, il cuor dentro gli nuota. Se poi col dardo, come fil di sole lucido eretto, battesela al piede, oh, il poeta gioiva, ora si duole. Deh, gola d'oro e occhi di berilli, piccoletta del cielo alto sirena, ecco, tu più non voli, più non brilli, più non canti, e non basti alla mia cena. Terzo, il lauro. Nell'orto a massa, o blocchi di turchese, alpi apuane, o lunghi intagli azzurri nel celestino, all'orlo del paese. Un odorato e lucido verziere pieno di frulli, pieno di sussurri, pieno de flauti delle capinere. Nell'aia acuta la magnolia odora, lustra l'arancio popolato d'oro. Io, quando al belvedere era l'aurora, venivo al piede d'uno snello alloro. Sorgeva presso il vecchio muro, presso il vecchio busto d'un imperatore, col tronco svelto come di cipresso. Slanciato avanti, sopra il muro, al sole dava la chioma. Intorno era un odore sottile di vecchio e forse di viole. Io sognava una corsa lungo il puro frigido, l'oro di capelli sparsi, una fanciulla. Ancora al vecchio muro tremava il lauro che parea slanciarsi. Un'alba si sentia di due fringuelli chiaro il Francesco mio, la capinera già desta squittinia di tra i piselli. Tu più non c'eri, o vergine fugace, netto il pedale era tagliato. V'era quel vecchio odore e quella vecchia pace, il lauro no. S'archiava lì vicino fiore, un ragazzo pieno di bontà. Gli domandai del lauro, e fiore chino sopra il sarchiello. Faceva ombra, sa? E m'accennavi un campo glauco, o fiore, di cavolo cappuccio e cavolfiore. Quarto, le femminelle. E dice la rosa alba, oh, chi mi svelle? Son mesta come un colchico, dal ciocco tanto mi germinò di femminelle. Erano come punte tenerine di sparagio. Poi fecero lo stocco, buttano anch'esse e s'armano di spine. Vivono dei miei fiori color d'alba, d'alba rosata. E tu non giovi, orruta. Mettono un boccio, una corolla scialba, subito aperta, subito caduta. Fine del capitolo VII.